Sesta corsa, premio Piazza Grande. La categoria F sono 9 al via. 1 Arondesi, Roberto Andraghetti, 2 Alice Trio, Marco Stefani, 3 Special Matto, Manuel Pistone, 4 Andrea Spritz, Maurizio Cheli, 5 Veronese, Salvatore Valentino, 6 Zorro Wind, Alessandro Gocciadoro. Seconda fila 7 Avion Daghi, Loris Farolfi, 8 Zenotab, Gianni Targhetta, 9 Fette Lopì, Antonio Di Nardo. Tutta rete la prima fila. Stacco della macchina. Molto veloce al largo, Zorro Wind cerca di scavalcare Andrea Spritz, manovra che riesce ad Alessandro Gocciadoro, che quindi scavalca Special Matto, che rimane seconda alla corda, cerca di sistemarsi in terza posizione Andrea Spritz davanti a Arondesi. Poi vediamo Lopi, Avion Daghi e Zenotab in coda al largo, Alice Trio partita piano. Rallenta subito il ritmo Alessandro Gocciadoro con Zorro Wind, allievo di Giorgio Carini. Seconda posizione per Special Matto su Andrea Spritz, cavalli in fila indiana, prova ora Alice Trio l'avanzata all'esterno, intanto 400 metri in 29,5. Seconda curva, Zorro Wind che ha colto ottimo lancio, è riuscito a scavalcare una partitrice come Andrea Spritz. Intanto Vettelopi si è scoperto al largo e cerca l'avanzata con Antonio Di Nardo, intanto 45,4 i primi 600 metri, Avion Daghi va a prendere la schiena di Vettelopi. Lungo la corda poi vediamo Zenotab, Veronese rimasta al largo e Alice Trio. Giro in un minuto appena abbondante, 14,7 qui davanti alle tribune, Fandatura Zorro Wind, sempre Special Matto in seconda posizione. All'esterno Sindustria Vettelopi su Andrea Spritz, poi Avion Daghi, chilometro in 1,14,9. Retta di là con Zorro Wind ancora in controllo su Vettelopi. Poi Special Matto seconda alla corda, poi la pariglia formata da Andrea Spritz e Avion Daghi, si muove anche Zenotab, retta di là passata addirittura in 14,2, fa sul serio Zorro Wind, all'esterno sempre Vettelopi, poi Special Matto, Avion Daghi che avanza al pari di Zenotab, ultima curva, poco più di 200 metri alla conclusione, ultima curva viene passata in 14,6, retta d'arrivo, Zorro Wind in vantaggio su Special Matto, a centropista Avion Daghi, poi Zenotab, Zorro Wind che viene a vincere su numero 3 di Special Matto, mentre Avion Daghi probabilmente batte Andrea Spritz. 1,13,4, 14,5 la retta d'arrivo, 2,2 scarsi. Bella vittoria da parte di Zorro Wind che l'ha risolta in partenza e viene a vincere con Alessandro Gocciadoro su un ottimo Special Matto che non ha subito il salto di categoria, mentre Avion Daghi batte Andrea Spritz per il terzo posto.